Ciao amici, dopo l'esperienza abbastanza negativa della bucatura con il Kugo, essendo passato al Mi Pro 2, procedo con la latticizzazione delle gomme anche di quest'altro monopattino. Quindi mi rivolgo allo slime che vi ho fatto vedere nell'altro video e vediamo quanto prodotto serve per lo Xiaomi. Vediamo un pochettino. Grosso modo partiamo da poco più di 350 ml. Vediamo quanto prodotto serve in entrambe le gomme. Quindi procediamo come fatto per il Kugo. Sviteremo la valvolina qui e inseriremo il prodotto. Vi faccio vedere adesso. Quindi inseriamo il tappo in questo modo sul valvolino in maniera tale da poter svitare la valvola. Ecco qui, valvola svitata e monopattino che si sta sgonfiando. Aspettate. Ecco qua. Questa è la valvola, quindi ruota del tutto sgonfiata. Procediamo con l'inserimento del prodotto. Avvito il tubicino che c'è in dotazione dello slime in maniera tale da inserire il prodotto senza rischiare di farlo uscire o di perderne un po' per strada. Ricordate di agitare bene il prodotto perché è fatto di particelle che diversamente si accumulano in basso e come vedete rischiereste di non avere un prodotto efficiente. Quindi agitiamolo per un po' e dopo averlo agitato inseriamo il prodotto nella nostra camera d'aria. Quindi vediamo un po' quanto ce ne va. Dopo aver messo il prodotto dovremo anche un po' giocare con il monopattino perché il prodotto deve spargersi nella ruota. Ok, credo sia sufficiente. Difficile capire quando è sufficiente, però siamo passati da circa 350 a circa 230. Ma le ruote sono piccole, le camere d'aria sono piccole in questo caso, quindi credo sia sufficiente. Dopo aver messo il prodotto rimontiamo il valvolino, quindi avvalendoci sempre del valido tappo andiamo qui e avvitiamo. Allora, questo anteriore è un pochino più difficoltoso perché non c'è lo spazio per inserirlo bene, però si avvita lo stesso, vi assicuro. Ok. Ok. E adesso gonfiamo. Sto a 50, PS6 si blocca da solo. Vi lascio poi il link in descrizione per l'acquisto e del monopattino e di questo fantastico compressore col quale gonfio qualsiasi cosa. Dopo aver riempito le gomme, come detto, è importante muovere subito il monopattino perché il materiale che abbiamo inserito all'interno della camera d'aria deve espandersi all'interno di tutta quanta la camera d'aria. Se lo lasciamo fermo, chiaramente si accumula solo in basso. Dunque, o alzate il monopattino e lo fate un pochino correre a vuoto, oppure vi fate un giretto come farò io adesso nei box. Giretto di poco, però necessario per far espandere come si deve su tutta la superficie questo benedetto prodotto che ci permetterà, se Dio vuole, di non rimanere con la gomma sgonfia in un posto così a caso. Oppure vi dicevo come avviare a vuoto il monopattino così. Banalmente date una spinta e poi tenete premuto l'acceleratore. Vi faccio vedere. Vedete? Quindi adesso sta andando a 20 all'ora, pure il cruise attaccato, gomma sollevata e di sicuro il prodotto così va a
spandersi come è giusto che sia all'interno di della gomma. Io lo tengo così qualche secondo, che ne so, un minutino, e poi basta. Chiaramente questa soluzione funziona per la ruota davanti. Per la ruota di dietro c'è ben poco da fare se non fare un giretto. Allora, effettuate il lavoro sulla ruota davanti, sulla ruota di dietro è molto più facile perché, come vedete, l'accesso al valvolino è decisamente più facilitato dall'assenza del motore. Quindi, svitiamo in un secondo, prendiamo il tappetto che riuscirò a smontare. Ok, e quindi lo devo pulire poi. Lo inseriamo nel valvolino. Ok, si è incastrato e oh, non viene fuori. Devo ecco qua. Ok, quindi di nuovo 80 ml più o meno di prodotto, lo agiterò prima di inserirlo e ci siamo. Amici, anche in questo caso ho messo circa 80 ml. Unica accortezza, mi raccomando, quando avete finito pulite il tubicino, altrimenti si solidifica tutto dentro e quindi non potrete più utilizzarlo per le prossime volte. A dirla tutta, io l'ho quasi finito sto coso, però vabbè, ce n'è ancora un po', magari lo userò. Quindi adesso rimontiamo il valvolino, gonfiamo a 50 psi e in questo caso farò un giretto per far espandere come si deve su tutta la camera d'aria il prodotto. Ora, come avete visto, lavoretto di 10 minuti, 12, 15, che però vi fa risparmiare tanto tempo se doveste avere un chiodo che si infila o una piccola bucatura con il monopattino, e se vi è capitato sapete benissimo di cosa parlo. Quindi per quanto mi riguarda un investimento di tempo e di denaro, vabbè, questo costa 10 euro ma ci ho comprato un po' di gomme, credo che sia un investimento assolutamente utile e intelligente da fare, soprattutto se usate il monopattino con una certa frequenza e soprattutto se usate il monopattino ad esempio per andare al lavoro. Vi lascio in descrizione i link del prodotto in questione e del monopattino e, come al solito, se avete dubbi o altro scrivetemeli nei commenti e vedrò di rispondervi non appena possibile. Ciao a tutti!